Piove, piove da quasi otto giorni, caro sole, perché non ritorni? Le gocce cadono fitte e cadendo ci dicono zitte, zitte, prati e boschi hanno sete. Noi vi diciamo bevete, bevete, mali sfonce, sei e sbudium, ozke trudne si pomel, da bi bracev se prebudil, kar sfoniti je začel. Bim, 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 da spačke budim, prišla je pomlad in sonček nazad. Bim, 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 da spačke budim, bim, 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 bim. Ora, sta...